oh ma si è proprio uguale a me ma che ti sei fatto la plastica io mi sono fatto proprio che di tutto ma la plastica non l'ho provata mai com'è buona senti ha scherzo dalla natura ma toni dove sta eh dove sta ma lo cerco toni toni ma è uno magro magro molto abbronzato che fa il mortagalla nel mare si ha un mare da merda andiamo bene